Siamo ancora qui, raga. Siamo ancora qui. Ed eccoci qua, raga. Siamo di nuovo in palestra. Per prima cosa, buon anno a tutti. Siamo appunto nel 2024 di già. Abbiamo fatto le nostre vacanze, sono andato a casa, abbiamo mangiato e tutto. A proposito, se non hai visto il video, te lo lascio qua sotto in descrizione. Niente, raga, adesso siamo in palestra però perché dobbiamo spingere. Raga, bello fare vacanza, quando poi bisogna ricominciare è sempre durissima, cazzo, durissima, durissima, durissima. Finito cazzo, penso di aver sollevato ogni peso di questa palestra per mille volte, però va bene così, è anche bello sentire che il proprio corpo funziona ancora dopo le vacanze. Tra l'altro, raga, per questa palestra io sono Nicolai, non sono Nicola, sono Nicolai. Oggi, raga, volevo parlarvi di un argomento che mi è stato chiesto un po' di volte sotto i commenti qua su YouTube e sui direct di Instagram. Tra l'altro, raga, se avete domande, curiosità, eccetera, non esitate a farmele, che tanto io leggo tutto e poi rispondo o ci faccio anche un video magari. Quello di cui voglio parlare oggi è le differenze che ci sono tra la Superlega italiana e la Bundesliga, che per chi ancora non lo sapesse o che mi ha appena iniziato a seguire è il campionato austriaco dove gioco in questo momento, ecco. Perché, raga, di differenze ce ne sono e anche tante. Io inizierei a parlare del tifo, quindi del pubblico, e qua c'è la prima vera differenza tra campionato italiano, appunto campionato austriaco. In Italia, infatti, in particolar modo in Superlega, ogni squadra ha la propria tifoseria organizzata, che è la classica curva. Quindi cos'è una curva? Sono appunto delle persone che seguono molto attivamente la squadra, quindi anche in trasferta, anche affrontando lunghi viaggi, eccetera eccetera. A volte, raga, appunto facendo anche veramente viaggi molto lunghi e assurdi, tra virgolette. Basti pensare che l'anno scorso, quando giocavo a Modena, è stata sorteggiata una nostra avversaria che era una squadra finlandese. Appunto, alcuni tifosi ci hanno seguito fino in Finlandia con un viaggio, raga, veramente apocalittico. E appunto questi tifosi di solito si riconoscono all'interno del palazzetto, eccetera, perché sono quelli che cantano i cori appunto della squadra per tutta la durata della partita, che sono vestiti appunto tutti di uno stesso colore fondamentalmente, e che hanno una parte riservata all'interno del palazzetto, o che fanno appunto quelle bellissime coreografie prima del fischio d'inizio, appunto. Qui in Austria invece è diverso, perché generalmente non c'è una tifoseria organizzata, ma è semplicemente tanta gente che viene all'interno del palazzetto, esulta appunto tutti insieme, e che magari quando si intonano dei cori è proprio tutto il palazzetto che canta e non solo una parte, come succede invece per esempio in Italia, dove di solito appunto è la curva che canta per tutta la partita. Quindi ovviamente non c'è neanche un settore all'interno del palazzetto riservato solo a quella che in Italia si chiama curva. Devo dire però che almeno qua a Innsbruck c'è una grande affluenza di pubblico, soprattutto nelle partite importanti, come è normale che sia, e questo comunque è una cosa che è bella, ecco. Un'altra cosa da non sottovalutare per niente è il budget del campionato italiano, quindi della Superlega. Quindi mi vado a riferire proprio al budget del campionato e non al budget di ogni singola squadra. Qui appunto c'è abbastanza differenza, perché nel campionato italiano, come tutti sappiamo, penso e sono abbastanza sicuro di quello che sto dicendo, è il campionato più bello del mondo, dove ci sono tra le squadre più forti del mondo, e qui appunto si nota la vera differenza tra i due campionati. Questa cosa qua va a determinare anche il livello stesso del campionato. Infatti in Italia il campionato è molto più omogeneo, ogni squadra deve stare molto attenta a
tutte le formazioni del campionato, perché ogni squadra spende soldi per allestire un roster di ottimo livello, e questa è una cosa che appunto in Austria si fa fatica a trovare. Infatti c'è molto dislivello tra, per esempio, noi che siamo una squadra di alta classifica e magari le squadre di bassa classifica. Questo, raga, con tutto il rispetto del mondo, veramente non sono qua a insultare o prendere per il culo nessuno. Nel frattempo stavo notando che si è sciolta tanta neve. Un'altra roba che differenzia i due campionati, ma che in un certo senso li accomuna anche, sono i derby. Qua per esempio c'è un derby molto importante, molto sentito, soprattutto qua a Innsbruck. È praticamente noi, quindi Ipo Tirol, contro l'altra squadra che si chiama Hajdop. È una città appunto nel nord-est, credo, non lo so. E questo è un derby molto molto sentito qua. E questo accomuna il campionato italiano, perché anche nel campionato italiano ci sono tanti derby dove appunto c'è molta attesa e si crea tanto hype per queste partite, ecco. Io mi ricordo, per esempio, per farne una, ma ne potrei fare centinaia, un super classico Modena-Trento che va avanti da non so quanti anni e che appena arrivi proprio in squadra Modena ti mettono nella testa che quella è la partita. Proprio grazie a questo discorso dei derby mi vado a ricollegare a un discorso un pochino più ampio, che il campionato italiano ha tanta storia in più rispetto al campionato austriaco. Infatti il campionato italiano non solo crea ogni anno squadre che lottano sempre per le prime posizioni in classifica delle competizioni internazionali come può essere la Champions League, il mondiale per club, eccetera, ma ci sono squadre come per esempio Modena che hanno una storia di successi veramente importante, con tanti titoli vinti a livello nazionale e internazionale, e che quindi sono conosciute a livello europeo e mondiale. Sicuramente il fatto che l'Italia abbia anche un campionato più storico, tra virgolette, quindi che ci sia più storia, è dovuto soprattutto grazie alla nazionale italiana, che appunto parlo già negli anni 90, quando c'era la cosiddetta generazione dei fenomeni che vinceva tutto fondamentalmente, ha portato grande visibilità a questo sport che appunto ha fatto bene a tutto il movimento. Anche adesso che la nostra nazionale sta andando veramente molto bene, tutto questo fa bene al movimento, genera hype intorno al nostro sport, la gente ha voglia di andare in palestra a vedere, crea veramente un'atmosfera all'interno dei palazzetti veramente molto bella. Un'altra differenza importante appunto sono i palazzetti e comunque le strutture in Italia sono decisamente più grandi. Nonostante qua in Austria siano tutti dei begli impianti, non sono sicuramente palazzetti grandi con le capienze che abbiamo appunto noi in Italia, e non possono sicuramente ospitare 5.000 o 6.000 persone come appunto una buona parte dei nostri palazzetti, ecco. In più, alcuni dei nostri palazzetti hanno veramente un valore storico e culturale veramente molto importante, dato che c'è stata appunto la storia all'interno di questi palazzetti e che quindi li rende veramente molto speciali. A livello di gioco, raga, sicuramente il campionato italiano, come ho detto prima, è il campionato più forte del mondo. Non penso che ci sia un altro campionato così equilibrato e così di alto livello, proprio a livello mondiale. Sono altri campionati come quello polacco, come quello russo, che generano squadre importanti, ma dove appunto il livello tra la prima e l'ultima in classifica di campionato, come ho detto prima, come per noi appunto in Austria, è importante questo dislivello, e che quindi rende il campionato non considerabile come il campionato italiano, dove appunto tutte le squadre comunque ogni partita lottano col coltello tra i denti. A volte ci sono veramente dei risultati sulla carta inaspettati, che però arrivano da squadre di bassa classifica che vincono contro squadre super attrezzate di alta classifica. Come avete visto dai video, o se non l'avete notato ve lo dico io, qua in Austria non c'è l'obbligo di usare il Taraflex. Il Taraflex è quel tappetino che si mette sopra il parquet, che in Italia si usa in tutta la Serie A, quindi Serie A1, Serie 2 e Serie 3. Questo qui non è obbligatorio, a parte per i playoff, dove appunto ci sarà il Taraflex per tutte le partite, e questa sinceramente è una scelta che fa la federazione prima del campionato. Non dà particolari problemi, se non il fatto che ogni palestra ha il proprio parquet, quindi
i propri colori e non si ha un pavimento, tra virgolette, standardizzato. Il campionato qua a livello di partite è più tranquillo, tra virgolette, nel senso che ci sono 4 squadre in meno, riescono a inserire anche la pausa in mezzo, la pausa natalizia, come avete visto nello scorso video. Vi ricordo di andarlo a guardare, ragazzi. Quindi meno squadre vuol dire meno partite, vuol dire una partita a settimana più la partita di coppa eventualmente, e quindi rende tutto molto più tranquillo. Si finisce anche prima perché si incomincia, noi quest'anno abbiamo cominciato 3 settimane prima del campionato italiano. Le trasferte, raga, per noi almeno sono sempre lunghissime, cazzo, essendo l'unica squadra a sud dell'Austria abbiamo sempre trasferte da 4, 5, 6 ore di pullman. Purtroppo l'Austria non ha le autostrade giganti o comunque più grandi che abbiamo in Italia. Ci vuole tanto tempo, raga, siamo sempre in pullman. Sì, spero che anche questo video vi sia piaciuto. Ti ricordo di iscriverti al canale, attiva la campanellina per rimanere sempre connesso. E niente, raga, buon anno ancora, vi voglio bene e ci vediamo al prossimo video.